Ok, anche quest'anno Bundabash presenti sul Salento Cols Italy Danilo Seclì, Big up yourself, this is the second world near Sean Music Mi raccomando se volete ascoltare della buona, buonissima musica Bundabash e Danilo Seclì, la musica del 2014 Mi raccomando, te senti spierto, ma quale spierto? Tieno si spierto, vuoi stai cieca, hai giù spierto? Apri le ricche e senti, mamma la capo, boom! Grazie